La bottiglia Verde di prati, esile collo di donna, piscina profonda o viumi tuffo col pensiero E l'acqua che smuovo mannega nei sogni passati e futuri di mia giovinezza Magica strega che gli uomini attrai affascinante, che sei? Una bottiglia L'acqua che sgorga dalla tua bocca fugge felice, liberata orora dalla grotta prigione Gli uomini che allora ti fecero schiava e tutti i travagli di tua vita morbosa E passano gli uomini sotto il tuo sguardo, affaticati e morti Per valli senza fine, per monti impervi, per mari tempestosi Di tanto in tanto, l'acqua che in te si ribella e gli affoga Lasciando soltanto residui di ciò che non vera neppure Bozzolo di farfalla Che traspari lo sguardo mio attento Che cerca, che scruta Che spoglia te e bottiglia di tutti i tuoi veli Danzatrice orientale Che felicità dai ai poveri mortali Ma che falsa ingannatrice tu sei Perché dopo le dolci illusioni Restituisci a noi sempre ciò che donato t'avevamo Per sempre Lucida e fresca conchiglia di mare aperto Che gelosa nascondi il tuo tesoro Schiudi il tuo guscio E lascia gustare il tuo sapore L'odore di quel che è lontano Di quel che è passato Un momento difficile ora fermare Ma che lascia in bocca Ricordo, speranza Gioia e dolor Gioia e dolor